La terra di mezzo è in pericolo, Celebrimbor. Mostramelo. Lo specchio mostra molte cose. Quelle che furono. Quelle che sono. E quelle che possono verificarsi. Alcune non avverranno. A meno che coloro che le vedono non cambino sentiero per impedirle. Sauron ha l'unico anello. Se io non lo contrasto, la terra di mezzo cadrà. Attento, Celebrimbor. Se sconfiggi Sauron e prendi l'unico, potresti diventare più terribile di lui. Continuate a cercare l'elfo. Non lasciatelo scappare. Non disonorateci. Ma come ha fatto a sfuggire all'oscuro, signore? Non importa. Smettila di fare domande e tieni gli occhi aperti. L'esercito di Sauron è smisurato. Il mio regno è in rovina e la mia famiglia è in catene. Eppure, l'unico è un'arma che potrebbe riforgiare il mio destino e illuminare il sentiero nell'oscurità. Eccolo! Torniamo lì dietro. È ora di farti a pezzini. Torniamo lì dietro. Sei morto! Sei morto! A tutto! Il mio potere è più immane della morte. Questi Uruk diventeranno il mio esercito. Così come il primo oscuro signore torturò e corruppe gli elfi, io li purificherò fra le fiamme. Mi affarterranno! Ma perché il cuoco continua a darci zuffa di ragno? Ho dato uno schiavo a un Karagor e lo schiavista si è arrabbiato. In effetti sono freddi. Avete mica visto quel fantasma che ci sta spiando? No, niente. Il capo perde tempo a scogitare piani invece di lasciare che lo catturiamo noi. Dovremmo farlo comunque. Non abbiamo bisogno dei tuoi ormi. Allora... Allora... C'è il fianco tu o non è di sangue? No. Hai le allucinazioni come al solito. La sento anche io. Il sangue sai di sangue. questo non è che l'inizio la mia fiamma sarà visibile perfino dalla cima di bar dur a prenderlo ho ben altro da fare sono stata la capra in mezzo alla vostra io non vedevo l'ora di provare la mia arma il capo dell'altro accampamento è davvero sfuggente qui niente me lo sarò immaginato troveremo servono molti più materiali probabilmente me lo sono immaginato e io che speravo di combi credo di aver sentito qualcosa prontiamolo sei morto orco di un elfo cosa pensi di ottenere sei uno sporco ladro il vero potere è dello scuro signore non non No Prendete i traditori Mai Come Memorie corte Innalzerai una torre in mio nome Erigerai un monolito per il tuo lucente signore sfidando l'ombra Manu d'argento Osi arrestare a Mordor Intendi sfidarmi Ma fallirai Il tuo spirito non vedrà mai le Aule di Mandos Senza l'unico anello non sei nulla Distruggerò Barad-dûr E ricostruirò l'Eregion sulle sue rovine Libera la mia famiglia e ti permetterò di servirmi Portatore di doni Restituiscimi ciò che mi appartiene, traditore Ti ho insegnato tutto. Senza di me non sei nulla. L'anello non ti ubbidirà mai. Più resisti, più la tua famiglia soffrirà. Silenzio, ingannatore. Sono stato io a forgiare gli anelli e a perfezionare l'unico. Ti inchinerai a me! E altri materiali per la cucina. Sai cosa succede se la mola del furiere smette di girare? Va bene. Sarà stato il bello a te. Comunque... ... Gli umani sono venuti, muscoli vuoi spiegato per la guerra. Anche se li avessero, gli manca la capacità di comando per concludere le... Eccolo, dove... Ti ammazzo! Restituiscimi ciò che mi appartiene, traditore. Ti ho insegnato tutto. Senza di me, non sei nulla. L'anello non ti ubbidirà mai. Più resisti, più la tua famiglia soffrirà. Silenzio, ingannatore. Sono stato io a forgiare gli anelli e a perfezionare l'unico. Ti inchinerai a me! Sono solo ratti, di sicuro, su, senza dubbio. Comunque, restiamo in guardia. sindi di ucci, ii adulti. Buongiorno. Sono in legionale adesso. Non è stato in legionale, sono un'ultima. Sono in legionale. E poi è quello di usci, come per uscire, non si mindre le faccio. Siamo in legionale, non si può fare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sento cose che non esistono. Presto avremo qualcosa da fare. Usurfatore! Queste torri cadranno! Il tuo esercito cadrà! Chi sfida all'oscuro signore deve cadere! Muori per me! E' sporco codardo! E' contro la natura! Non ci riprovai! Sono troppo svelto per te! Che tutti vedano crescere il mio potere! L'ombra brucerà! La ragione ti ha abbandonato, elfo! Non puoi opporti a me! Qui non troverai la vittoria! Solo la morte! Sai chi sono Sauron? Non osi nemmeno pronunciare il mio nome? Hai infuso troppa della tua essenza nell'unico. Fai bene a temermi! Sei tronfio usurpatore! Sei tronfio usurpatore! E noi resteremo qui! Sei il re delle menzogne! Pensi che sia così ingenuo da credere che siano ancora vivi? Dopo quello che hai fatto all'Eregion verrai condannato all'oblio e i loro spiriti percorreranno le sponde occidentali! Versaio! Versaio! Assaggia l'acceio! Pezziamogli le braccia! Se torna allora sì che lo ammazzo! Qui! Viお願い! Chi! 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 Si torna. Allora sì che lo ammazzo. Devo essermelo immaginato. C'è qualcuno che si nasconde? Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non Non osa muoversi di soppianto. Non dobbiamo. Stato? Finiscimi! Non voglio vivere in un mondo dove i vermi come te trionfano. Obedisci! Mordor sarà mia. Guarda i miei monumenti di luce. Il mio potere e la mia grazia inonderanno questa terra. La tua famiglia morirà. Conoscerai solo l'odio e la disperazione. E con essi l'oscurità. Conoscerò la vittoria. Conoscerò gloria e vendetta. E tu diverrai mio schiavo. Il sol senza morte di ucciderlo. Farà parte... Non lascerai mai questa terra. Incatenerò la tua anima a Mordor. Non avrai pace. Né vittoria. Non rivedrai più la tua famiglia. Mordor sarà mia. Le minacce vi verranno polvole e ti toglierò tutto. L'anello. Gli eserciti. Il potere. Saranno miei. Mordor! Eserciti. Eravola di te! Storaggono di te! Meio che smesso. Sanguila per me. Non mi piace come prima Aspetta, sento i modori Osate tradirci? Non toccatelo, eh, male Eccolo lassù! Vuoi morire? Stai attenti, un bimbo c'era Cos'è stato? Furchi desideri negati Aspetta, ho visto qualcosa È una specie di stregolo Qualcosa Smendiamolo Non ho visto qualcosa Sono così La sua testa è mia E ammazzo C'è qualcuno che si nasconde? Non ho visto Grazie a tutti. Non hai nessuna via di scampo. La mano dell'oscuro signore stringe il tuo cuore nero. Non resistami. Sono io a comandare. Queste torri sono sorte in mio nome. Tutti si inchinano quando sentono pronunciare il nome di Celebrimbor. Ti scorticherò e appenderò la tua carcassa perché tutta Mordor la veda. La tua pelle sventolerà come una bandiera del tuo fallimento. Non c'è limite al mio potere. Tutti tremeranno di fronte alla bianca mano di Mordor. Scaccerò quest'oscurità. Si affermerà un nuovo esercito purificato dalla luce. Il mio esercito. Il mio esercito. Scaccerò quest'oscurità. Io non perdo mai! Per diavolo! Non ho il tempo di preoccuparti con ogni uomo! Niente! Preso! Un fattatore! Cos'è stato? Per diavolo! Non ho il tempo! Non ho il tempo! Che cosa fa? Non ho il tempo! Non ho il tempo! Alcola! E salve! Grazie. E' ora di schiacciarti. Ma che cosa ha fatto? C'è qualcuno che si nasconde? Proditori! Bruca dall'interno! Piccolo elfo! Sei gentile ad abbattere i più deboli! Ora i più forti ti ringrazieranno dandoti la morte! No! Ma ci sia sicura un dato da sempre! Di nocci, per caro no! Torz Non così! Tornare in vita è un bel trucchetto Magari stavolta non ti uccido Hai scordato che non funziona? Sei debole Offenissimi Aspettato come un rametto Resta lì Stupido Glob vuole uccidere padrone Glob muore Non muovere Non muovere Non muovere Non muovere Non muovere Sorda Non muovere Non muovere Non muovere Non muovere Non muovere I Non muovere Ho Non muovere affordable Scuori Sei, sei forte, hai un cuore nero Finisci, mi mostro Non puoi opporti al mio potere, mano d'argento Avverto la tua rabbia, il tuo odio, il tuo orgoglio Le tue fiamme alimentano solo il male Non sai cosa sia il vero potere, Sauron La luce trionfa sempre e brucia chiunque osi contrastarla Riempirò questi Uruk di luce Abbandoneranno il loro comandante E lui abbandonerà Sauron Tutti mi obbediranno Abbiamo una morlanda Sauron è una perdita di tempo smetto di cercare non è una perdita di tempo Che solo uno stupido schiavo sia sopravvissuto ai Graug. Che solo uno è un bugiardo. Non ti lasciano domani. L'ho visto mettare un braccio nella gabbia. Mi sono chiesto che stessi facendo. Quella vecchia... Non avevo una lama affilata. Blorg. C'è stato un assassino. Cosa hai fatto quel rumore? È uno spreco delle mie abilità. Io non lo cerco più. Dimostra di avere fegato. L'Uruk è morto. E allora? L'Uruk è morto. Golm. L'Uruk è morto. L'Uruk è morto. L'Uruk è morto. Ma chissà per Blorg So che sei qui Le tue piccole ribellioni fanno ridere Affrontaci all'aperto Affronta la fine I nostri guerrieri si meriterebbero di più È vero Sono sempre i berserci per avvertarsi il grog E gli arce e i difensori Sono dei duri Non hanno bisogno di ricompense C'è qualcuno nascosto lì Skark Quello roco era comunque inutile Torniamo al lavoro Sono stufo di cercare un fantasma Ti mangio il cuore Non penserai mica di sorprendermi Siamo lontani dalle roccaforti Avrò più tempo per giocare col tuo cadavere Pronto ad affrontarci tutti i glob Lo uccido io Sei stato tu, mi chiedo? Speravi di metterti in vantaggio? Idiota, sono troppo furbo per cascarsi Speravi di metterti in vantaggio Speravi di metterti in vantaggio Sono la tua rovina Poco gli piace Prendi qualche goccia del mio sangue, Ramingo Portala con te Così saremo vicini Danichirtela Prendi qualche goccia del mio sangue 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 Non servirò mai vermi come te e Sauron a regnare, e i tuoi soffriranno. Non puoi arrestare l'oscurità. Diverrai ciò che cerchi di distruggere. Il potere non può condurre solo all'oscurità. La luce delle Region risplenderà sulla Terra dell'Ombra. Questo comandante osa imprigionare i miei seguaci. Solo i miei nemici saranno incatenati. Hai scappato un Graug. Ora qualcuno deve andare a prenderlo. Beh, non... Skog. Non mi piace questo rumore. Ah! Non puoi fregare! Ehi! Cos'è uno scherzo? Ti ho già ucciso! No! Uno di noi! Cos'è sto? Accendo il segnale! Cosa! Un bel piano! È accanto! Un bel piano! E' una magia! Non credo proprio! Beh, per me l'assassino sarà fuggito. Non facemi... Tu sei Milo! Qualcosa si è mosso! La mia bocca... La lingua? Sono secche! Mi aiuterai! Berrò la tua vita! Tupidi! Mi bruciarà! Cucidiamo ai traditori! Va bene, ora basta perdere il tempo, ma un assassino sarà lontano! Pronto ad assaggiare le nostre lame? Hai paura di me? Fai bene! Che merda dal tempo! È tutto per un minuto e pelle rosa! Ormai l'assassino sarà lontano! Sono stati stupidi a non ucciderci! La pagheranno! Andiamo agli addosso! Arrenditi, ferme! Ma che razza di trucchi uva! Puoi morire da lui! Ehi c'era qui! Ma che razza di trucchi? Ehm... Ma che razza di trucchi? Sì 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 sì! Grazie a tutti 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 Tu Morn Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Vai a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Muori Grazie a tutti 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 Così Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Arrenditi Traditori Grazie a tutti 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 Tutti